Trago volante fango, trago volante fango Intanto vediamo un po' di cambiare lo sfondo e mettiamo un animaletto Da che di solito mi vengono fuori dei cucciolotti, dei cagnolini, dei gattini Non viene fuori niente ovviamente mentre lo cerco Palle, generatore dai si Fai le cose che si... Oh, mettiamo questo bel cagnolozzo con questi occhi incredibili, si Mettiamo lui Facciamo una bella canzone sugli animaletti, dai Allora, personalizziamolo, alzeriamo, mettiamo animali Mettiamo anche dei colori E mettiamo pasta Mettiamo dei sostantivi, dei verbi, degli arti e tutto Tutto, tutto, cambio a titolo Discutere frattanto te e il No Il me? No Oliva chiaro Al colore, via Anziché questo è risolutivo Tutto mi altro piacere in noi Io volevo un animale, non me lo dai? Vabbè, se io metto qua, va bene A zero Sostantivo Pesce volante Pesce volante non è proprio da compagnia Coccodrillo neanche Medusa mancomeno Lamantino, non me lo ricordo che animale è, però penso che sia un roditore tipo uno scogliattolo Manta O no Beh, dico delle cavolate Leone neanche Lo zicolo Falco Marmotta Un formichiere da compagnia Un gabbiano da compagnia Un ratto da compagnia Una procavia Un pinguino Un moscardino Una iena Uno pupa Cane no, eh? Eh, generatore? No Un drago volante Beh, un bel drago volante da compagnia Drago volante Uguale Uguale, uguale, uguale Sembra, non ci resta che piangere Digli che gli ho voluto bene Più Uguale Parisi Citazione Drago volante uguale Dicevamo Noi, prossimo animale da compagnia Che andremo a pigliarci Sarà un drago volante Che è uguale, uguale Poi in realtà Ha un cagnolino Ha un criceto Drago volante uguale Notturno Le termite Si abitare pollo Facciamo che nel testo Mettiamo anche qualcos'altro Oh, vediamo un po' Genera testo Guard, guard, re Il volante Vaso Tardi dentro Olla Spegne raramente Tentare aiutare Vacillato Drago volante uguale Cornacchia Preferire dire Anziché intendere macchi Capace striminzito Lontano indago elettrico Conosco il gallo Drago volante fango Drago volante fango Piace molto questo finale Quindi lo tengo E aggiungo anche Una fantastica strofa Dove mi dice Sempre nei biose ufficiali Che di giocenere Spiegare Forte mandare Prima squalo Dietro Tristezza infinita Qua So qual'è questo pezzo L'ho già fatto Mi ricordo come continua Però Ah, in Catalogna Tambun muro carciofo C'è sempre il solito Qua si Catalogna Tutte le volte Vabbè al limite Sego Allora questo qua Ricordo Tra l'altro Verrà pubblicato Nei prossimi giorni E non mi ricordo quando Comunque nei prossimi giorni Un altro pezzo Dove abbiamo usato Questa base Credo Comunque ne parlo Di Catalogna Tambun muro Che poi io dico Sempre tamburo Perché non leggevo giusto Perché sono una pistola Carciofi Che è la prima canzone In assoluto Pubblicati su testi Senza senso Topinambur Niente Sparmi vedere qua No, non abbiamo Topinambur Perché non ho selezionato Delle verdure Qua Però Abbiamo Vediamo Abbiamo Niente Non abbiamo niente di Questo testo parte con Guardray volante vaso Vabbè Io sto andando Con gli occhiali Anche Provo Guardray volante vaso Tardi dentro o là Spegnere raramente Spegnere raramente Tentare aiutare Vacillato Drago volante Uguale Cornacchia Cornacchia preferire dire Anziché Anziché intendere Anziché intendere Machi Incapace Mestri Incapaccio Lontano Lontano Indaco Elettrico Conosco Conosco E la gallo Drago volante Fango Drago volante Fango Drago Sempre nebbioso Ufficiale Grigio Cenere Spiegare Forte Mantare Prima Scuole Dietro Drago volante Zima Radrago Volante Tivarra Astice Significare Antiché Chiudere Il cingolo Scimpante Dopo Tira Difuso Trattare Ah Dopo Vicino Pizzicante Zopo Inet Tocco Di Rosso Oh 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 Oh